3, forza Marco Eccolo Luigi Rocchini Siamo tutti sotto quel castello Marco Forza ragazzo Grande respiro Ed è partito Marco Lundadio Balandina all'orizzontale unita Semplicemente perfetta Azarian alla rondine Ci siamo Marco Bene così Ora presa di slancio E slancio appoggio Croce verticale Un pochino alto Ma molto ben controllato Yamavaki Ionason Slancio appoggio rondine Nakayama Dondolava un pochino la rondine Forse un leggero squilibrio Laterale sull'anello Forza Marco adesso Un'arma croce Buono È riuscito a mantenere le spalle Al centro dell'anello Ecco il slancio dorsale Alla verticale Marco è uno dei pochi ginnasti Che tiene perfettamente l'anello extra ruotato Forza velocità Succarabitato Inchiadato E andiamo Marco Grandissimo esercizio Di Marco Lodadio È tornato protagonista Più che mai E non solo perché ha vinto La medaglia d'oro La squadra E perché ha dato